Bella a tutti ragazzi, eccoci in un nuovo video. Oggi è in macchina perché piove e quindi per forza, in moto non avevo voglia di prendermi la pioggia, quindi oggi in macchina. E ovviamente io trovo sempre quelli che vanno piano, sia in moto che in macchina. Si ferma, oh, e ditemi poi come vi sembra, se comunque vi piacciono i video così, o se preferite quelli in moto, non so cosa preferite, quindi ditemelo qua sotto nei commenti. E niente, adesso sto andando da un mio amico, che è quello del video scorso con il KTM, che deve prestarmi degli specchietti, perché siccome devo fare la revisione alla moto, io non ho gli specchietti, quindi non so se me la passa. No, finalmente riusciamo anche a passare. E quindi vado a prendermi questi specchietti che in qualche modo monterò, ma non so come, perché comunque non ho l'attacco io sul manubrio per avvitare gli specchietti. Bene, ora interrompo il video perché sennò verrebbe troppo lungo e ci vediamo direttamente a casa del mio amico. A dopo. C'è proprio sempre questo tempo schifoso nei miei video, non so, quasi in tutti i video c'è un tempo così. Comunque intanto siamo arrivati sul lago, come vedete, cioè non so se si vede, penso adesso che si veda. E lui abita praticamente qua. Adesso parcheggio la macchina tra un attimo. Ok, abbiamo gli specchietti, che sono questi. Lo so, anche se sono quadrati, ma non mi interessa, tanto staranno su solo un'ora domani per il collaudo, per la revisione, e poi li riporto al mio amico. E quindi niente, adesso vado a casa, li metto su. Mi ha dato anche tutti gli attacchi, anche se diciamo che uno in particolare l'abbiamo adattato noi, perché l'attacco era di un pezzo di una bicicletta, e quindi però l'abbiamo adattato per farlo andare anche sul manubrio della moto e per poterci mettere appunto lo specchio. Quindi adesso vado a casa, li metto su, magari farò anche un video mentre li monto, non lo so. E niente, quindi a dopo. Eccoci in garage con gli specchietti 1 e 2. Adesso io ho già montato gli attacchi. Lasciate stare questo che è diverso, è bianco, ma ve l'ho detto, è un pezzo di una bici questo qui. Ok, ora che abbiamo su questi possiamo avvitare lo specchio. Ballerà un po' la GoPro, però dopo lo stabilizzo. Ok, in teoria, ecco, poi se tirare questo qua sotto, ma lo tiro dopo con la chiave. Va bene, è uno. E adesso possiamo fare l'altro. Ok, possiamo montare anche il secondo. Tengo fermo il più possibile per non fare vibrare troppo la GoPro, perché essendo appoggiata sulla sella. Ok, e il risultato è questo. Lo so, farà schifo, lo so, che è bruttissima, ma per la revisione mi serve. Ok, quindi anche
questo video finisce qui. Ricordatevi di iscrivervi al canale, lasciare un mi piace e ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take a